A PRODO Stanotte, mare amico, ti porto notizie dell'ultimo viaggio, dell'ultimo naufragio, insensata partenza. Via i sensi della morsa delle onde, sferzanti al gelo incalzano immotivata sorte, fino all'impossibile, impenetrabile ghiaccio bianco del nord. Fermi tutti i moti del cuore, incredulo presagio della fine, un improvviso batterdali, gabbiano o cosa, scuote l'aria, rompe il sudario, fisso gli occhi al suo volo, punta dritto all'orizzonte, delinea a nord la sutura che salda cielo e mare. Ad ali spalancate, rapido il volo a ellisse, incide l'impossibile, apre il sigillo tra luce e notte, vola, grido, vola in alto, muovo ancora le dita sul timone della nave, scogli, ancora scogli, punto alla costa, la mia terra, chiamo per nome alberi, conchiglie, stelle, il vento del nord porta l'eco sulla bianca spiaggia dell'approdo. e non c'è la bianca spiaggia, non c'è la bianca spiaggia, la mia terra, Grazie.